E' un pazzoide e ce la fa contro un vero uomo Ma che è? Dimenticate i tasti Sali, sali qui E' come si sale? Ufff Dai! E' come si sale? Aspetta Dai calci Non so entrare Ma mi sa che c'è un solo posto Ma non... Non è vero Un cerchio Vedi? Cos'è mi freddo? E' un monoposto Ma non è vero, sei dentro Marghi, lei è gigante No! Cantami la musichetta E che ti devo cantare? La canzone di quando combini gli oggetti Aspetta, guarda Ma era quella lì? Minchia, 40 frecce Krimi, se vuoi ho trovato Ho trovato l'arma per te Guarda, vieni Minchia Pesce spada Devastante Vai E' questo? Bucco di cuore Scoppio tutto . Pesce in faccia . Spada laser . Oh, ok Ma ti stai bruciando Ti stai bruciando Allora Ti stai bruciando che devo posteggiare un'astronave marcamale zombie eh il ragazzo io maaarda per maa maa maaarda vieni vieni te la lascio a terra eh ma aspetta che non ci ho fatto c le ti do una mano io faccio il sit allora mi sa che l'abbiamo trovato m***a sempre m***a uuuuuu uuuuu Ma cosa, questi dialoghi No, via, no Travare il carburante Entra nell'auto con il carburante Veicolo con il carburante Merda Entra, muoviti Di scudo mi hai voluto attaccare Occhio a sto stronzo Faffanculo Devo andare a prendere l'acqua, un metro Oh, un metro Un metro sei tu, da me Mi sa che esplodiamo, non ce la facciamo L'ho praticamente fatta Eh, magari Ma cazzo, la devo portare sto schifo? Impetta che forse apri? Sì Schermo nero Caricamento Ma come schermo nero? C'è la nostra grassona di fiducia Eccolo con la grassona Devi togliere sta maschera di merda Ma cosa fa? Ma è che se l'ha detto a me ora Sì Olle Grande, cazzo Giorno 4 siamo Sì Basta di scudo mi hai voluto attaccare, Krippi Grande Giorno 4 No, sacribondo, sposto di Krippi Scrippi di perla Demolito, Krippi